Vado in viaggio da 4 ore con la schiavitù in pulmino. In una landa somigliante alla giovedì Mary lui e Giustino. Noto che c'è la bel Giorgetta, a fianco a me c'è Mabonino, che crede che l'unico amico che serve un bambino è una tavoletta come Giannino. Accompagnatrici chine nei condomini, accompagnatori con i condomini. Fuggo nel mondo, midi, trogloditi. Porto stili dall'era bizzarra come il Romini. Solo che risparmio trivago, nel vario trivago. Faccio il vago senza murcielago, ma se sparo che stapo. Ok. Ma troppo veloce, fratello, dai, rilassati un po', senti più tu, senti, vai il pezzo su YouTube, diretto, lui cerca, adesso vai altro canale, e io guardo ti diretto all'ospedale, pulmino A, metro C, metro B, come, adesso senti metro C, non ci sa dove, vai, cover, man, adesso arrivo io, rich man. Contornati da contorni. Questa è senza ritornello per problemi tecnici. D'accordo. The Simple Love. Ma è romantico. Cazzo, ma manco è appena di schella, è un po' in generale. Questa è tipo smorfinante che manina la si stop down e questa è là, fissata. Infatti guarda, come ci provo? Ci proviamo, no? Ogni volta è così, tu mi proponi scenari magici, sto bene, passa il tempo, stranamente escono gli aspetti tragici, armonia interrotta, colpi di sax e tromba. Ho un problema in testa, vi prego inviate una sonda dove inizia, disagi estirpatemelo dalla radice. Uno stato di coscienza superfluo, futile come un appendice. Brucia la mia anima, paro per la notte che viene, il mattino dopo cenere, spazza di strada da chi di dovere. Il mestiere si sceglie, il limbo tra il vero, un otto orizzontale, percorriamo pertanto il sentiero infinito. Il tuo stato di incoscienza legge di forte, hai le chiavi in mano e puoi uscirne, ma tieni chiuse le porte. L'orizzonte che vedo, legno, scenario preimpostato, allestito in fondo come in un immenso teatro. Cosa facciamo, dove andiamo, non importa, se mano la vita. Ricorda di ringraziare tua madre che ci ha spinto a fatica. Yeah. Io lo so. Ci devo riuscire a fare quel cazzo dei pezzi. Io non lo so. Il cazzo fa quello che fa, come il testo.